Quanto sei bella Orcia. Come te sei truccata? Che è sta novità? Perché non ti piace? Pure troppo. Invece sei andata così acchittata. A lavorare? Ma non mi sta bene. Ma no. Te devi truccare solo per me. Ma io che sei bella per te mi so truccata. Sicura? Sì. Mi fai male, dai. Solo per me? Solo per te. E allora se è solo per me, da domani al lavoro ci vai pulita. Tanto quando si sposano non ci devi andare più a lavorare. E chi t'ha detto? Lo dico io. Tu sei mia. Capitano? Sei solo mia. Solo tua. Ciao. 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 Ciao.